Tu giudichi, sai, decidi, stabilisci le colpe, condanni. Perché no? Giudico me, lo posso fare anche con gli altri. Ma gli altri non sono un teorema. Tu sei pazzo. E non sono pazzi quelli che accettano tutto. Io almeno dico questo è sano, questo è malato, questo è bello, oppure è brutto. Qui c'è il bene, qui c'è il male. Tu sei pazzo davvero? Sì, Bianca. Perché tutto questo dolore? A te sembra giusto? A me no. Io mi devo difendere.